Vedo, vedo che... Vedo che... Allora, Matusalem, attenzione. E' bello così! E' bello così! All'ultimo secondo! Gli avevamo fatto male! Gli avevamo fatto male! Gli avevamo fatto male! Gli avevamo fatto male all'ultimo secondo! All'ultimo secondo! Grazie a Dio! Milo! Close! E' bello! E' bello, Lazio! Degli, Lazio, Degli! Degli, Lazio, Degli! Degli, Lazio, Degli!